... Io sono pronta, già schiacciato, quando vuoi. Già schiacciato. Già schiacciato. All'inizio scorso non glielo farò partire. No. Ah, bisognava che vado partire. Ho fatto tutta la rossa di la in placca e non glielo l'avevo fatto. Oh. La tutta è qua. L'amulaccio. Grazie. L'amore mio. L'amulaccio. Adesso si trova queste canzoni nel video. L'amulaccio. Alexia, sì, molto direi. Alexia. L'amico Cerdo. Serge. Serge de Paris. De Paris. De Paris. Ciao. Ciao. Perché è Serge. Serge di Paris. De Paris. C'è l'amun a voi. L'amulaccio. Siamo benissimo l'inglese. L'inglese e poi. Non, sappiamo che sia francese. Eh sì, volevo passer alle tue. C'era la pubblicità del rio mare, la pubblicità del rio mare, la pubblicità del rio mare. C'è l'amulaccio del rio mare, la pubblicità del rio mare, la pubblicità del rio mare. Oh, dio. L'amuale. mi sono andata in su un cattolino Ale è duro dai eh Ale L'hai visto? Ho preso Eh ho mollato non sei se la poter la serra la tendo Sì un bambicorio a lei Alessio oh Dio Dio oh Dio Dio